Ho preso la vecchia picci di papà, che la mamma teneva nel suo ripostiglio in cantina, e mi sono lanciata lungo il vieletto che correva accanto al fiume in tumulto. All'ospedale non mi sono neanche preoccupata di chiuderla, l'ho buttata sull'erba accanto al portone, come fossi tornata bambina e in ritardo per il meraviglioso mondo di Disney che iniziava alle sei. L'infermiera al bancone ha detto che era troppo tardi, ma le ho detto che aveva una notizia importantissima che non poteva aspettare. Lei manco a dirlo non mi ha creduto, ma mi ha comunque fatto entrare, non aveva rinforzi per combattere ed era completamente assorbita dai capitoli finali del codice da Vinci. L'elfo dormiva su un fianco, la faccia verso la parete. Ho alzato la coperta e mi sono infilata accanto a lei. Era girata di schiena, ma aveva una mano appoggiata sulla spalla, come se si fosse addormentata abbracciandosi. E gliel'ho toccata, l'ho stretta con delicatezza e tenuta nella mia. Ho pensato a quanto fosse strano che quell'arto sudo e molle potesse produrre una musica tanto potente. Ho sincronizzato il mio respiro con il suo, lento e regolare. Ho chiuso gli occhi e dormito con lei per un po', forse un'ora o due o anche solo venti minuti. Da bambina elfo si alzava e parlava nel sonno di continuo. I miei genitori dovevano approntare tra pochetti sonori accanto alle porte perché non uscisse di casa indisturbata. Mi sono messa a canticchiare una canzone su delle anatre che nuotano nel mare, una canzoncina che mi aveva insegnato quando ero piccola, una canzone sul coraggio, sull'eccentricità. Non si è svegliata, o almeno non credo. Non avevo voglia di andarmene, ma sapevo di doverlo fare. Quando sono uscita, l'infermiera mi ha chiesto la cortesia di rispettare gli orari di visita in futuro e gli ho detto sì che l'avrei fatto, in futuro rispetterò qualsiasi cosa. La bici di papà era ancora lì, umida nell'erba bagnata di ruggiata. L'ho tirata su e sembrava più leggera di prima. Ho controllato per accertarmi che fosse la stessa bici una CCM a tre marce di un rosso sbiadito. Era la stessa. Come avrebbero potuto essercene due? Non era mica una sfilata. Sono saltata in sella e mi sono allontanata nel resto della notte.